puoi togliere le mette ma sarei giu mi chiamella mi hai scappato lo cittuare uguale io ho fatto uguale rischio bravo Lele bravo mago vai di dietro vai di giu Grazie a tutti. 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 Taglialo qua in alto così lo buttiamo giù qua sotto che tiene un po'. Taglialo lo più lungo possibile lo usiamo qua sotto. Anche lì si è in alto. Grazie a tutti. Oh cazzo. Grazie a tutti. Usala anche quella se si è in alto. bravo. Piano. No. Oh cazzo. e alzalo da lì e alzalo da lì e spostalo. dai, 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 dai. lo devi tirare un po' e poi, dai, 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 dai. lì c'è la piazzoletta si può metterla lì, così vengono anche gli altri, ho imparato a accendere anche la sua, incredibile, tanto qua sotto possiamo metterla qua, eh lo so, questa è la tua eh, stai lì e non farla stupida eh, che non sei roba mia grazie